E' schifo la con te sporchi si è per me Chi? Chi vuoi? Ma io Io sono pulito di Pulitissima Non è vero pulito Ci stai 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 Ma poi Ci mancano infatti i francesperoni Ci stai C'è magari è già uscita l'altra Alessandro, hai ricordato che si è ripregato? Che succede? 282 282 Che c'è? Che c'è? Corrigo Adesso chiacomo vino L'oltre